Let's go bitches! Let's go! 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 I'm so fucking innamorato! No! Adiamo, Áo! Prendila! Prendila! Mi prendetela! Mestila! Mi prendi! Ma dietro! A 17.0! Baccia se non sia venuto nello stesso punto mio! No! Ti odio! Ma fa 17.0! Avevamo tirato la game e facciamo i punti doppi! Vabbè sti cazzi! Mi senti di merda! Attenzione! Sti ha usato la game quasi! Aveva ucciso... un arpa fai la cam non morire c'ho i punti doppi ma verti se ne esplose le cuffie ora si sa che riattacca le che vanno meglio ora? no ma cortellano raga oh sharp porca puttana porca puttana andiamo a fare una fottuta cam per i punti doppi vabbè ho punti doppi c come cannuccia c come se no uno davanti e non ho finito il colpo questo m'ero siccato ma cortellano di voi io ho questi quattro colpi sono tipo nel panico però ci sono un po' di armi odio alfa rega bene questo idolo la power c'è un altro lì uno sotto power non so tutto di rubo la weapon per forza se no mi finisco le armi i colpi e le armi rega ehm perdiamo qualcosa però raga si infatti si io vabbè stiamo perdendo 100 a qualcosa cioè scialla oh questo è simpatico ma ho guardato 5 minuti prima di sparare ho detto dai ti faccio tirare da che modio ma secondo te io facevo l'elicottero lo posso tirare o no? che cazzo vedi? abbiamo perso bravo non c'è a pagare al martirio? bravo sotto controllo eh si rifiutano mi sa di sto andando su te ma dai su stronti tipo diciamo che fai un po' fatica se un cielo non stavo veramente io li prendo pure da un chilometro si vabbè ma a fare un casino cascato abbiamo perso alfa cioè secondo me mi stavano sotto direttamente il copaco che non ha tanti cose io dovevo prendere qualcosa mi sa ma zi tu gli dai tempo di reazione con sta arma alla gente occhio che sei un po' sotto eh c raga c raga prendiamo bravo prendiamo bravo prendiamo bravo prendiamo bravo scappa qualcosa va davvero bravo ah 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 come amore ah come bel bambino ecco la porca puttana mi sono preso odio ma io non sparo l'elicottero tanto non farà un cazzo ah si però fino a bene figate l'elicottero dentro adesso ho quasi a 20 kill stop e fa la chem che palla avevo fatto una doppia chem no anche io l'avevo ah la tiriamo insieme quasi c'è me l'ha inculato destra guarda destra c'è un senti guardo la sinistra eh non sta passando c'è un altro guarda che ti eri giubbotti vada al dc dove sono uno sotto a sinistra cazzo tutti da sotto te lo giuro abbiamo perso alfa alfa again vabbè questo ma cecchiamo oddio raga ragazzo ci sono tutti su a eh vabbè figliamocci quanto l'haga non mi tiro prendiamoci altro hola chem tu ce l'hai chosen? no un poco mi manca dove sai che ti vengo a coprire? sono qui sono venuto su a eh ce l'hai visto valla pia vedo vedo quant'è la chem? bbb ah la chem è 24 25 a meno che non c'è inflessibile in questa classe è proprio divertente da usare ma tu c'hai inerattabile no ma lancia la 3 power intanto così dopo la lancia di nuovo il fatto che la prendi pure lei si facciamo proprio doppio panino di chem vabbè muoio del dietro lo prenderei volentieri e dove ero io? ma finire che rischio e muoio eh no va tranquillo calma a 24 muore vabbè questo si sa è sempre così è tutto dopo il mic mi ha ucciso nooooo vabbè io la tiro allora qua eh a 23 scherzando lo sapevo che mi avrebbe ucciso quello lì il nascosto come un n***a vediamoci non vedo un cazzo raga prendiamoli a prendiamoli a ragazzi bochizi non vedo niente la vea no! vabbè ci vogliono gli infrarossi perca puttana ho fatto un gioco mera ma questo è con la tre vita eh si vuoi avermi ritratracciando adesso però vero eravete oh mano esce dal SSD oh no ma non lo so non vuoi il gioco dai il po elemento ecco nei C dai nemici Infatti non capisco dove sono E' andato anche via Non so chi sto sparando L'ho preso Lasciatevi riprendere tutte e due Dura di più Abbiamo perso Charlie Io sono lì che sparo su Mappa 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 ma non muore Vabbè sai com'è Scegli prende tutto Scegli prende tutto Eh no non è che abbiamo di tutto margine Vabbè zia voglio se ce l'ha io Ma adesso si Ma ma è tranquillo Tranquillo Guarda Tranquillo è che non vedi nemici Beh quello è No ma hanno ammazzato Ho fatto una stricca di 50 Se manteniamo è meglio è Secondo me su sto margine Caraga questo è il comparto nella negra Ora all'uscita Ora all'uscita Mi che esce all'uscita Eh dead rising Mi che esce all'uscita dead rising Sì Scusa il day one Sì Che cazzo dici Eh vai a guardare Da detto odio Quindi non so se in realtà si può figare o no Figata Si esce che si è una rise Vabbè rise Cioè me ne posso pure sbattere il cazzo Ma dead rising No Bello Ma se ne puoi sbattere il cazzo Guarda che è una figata quel gioco Sì io so di Roma So io il gladiatore Ne capit Ne capit Mi sto cacca in mano perché non so Do stanno i nemici Piè io sto cercando di guardarti in centro Ma c'ho paura Oh ecco Ma so mi sento Figlio dell'intolleranza Ma solo ho paura Figlio dell'intolleranza Perché quello si è distrutto Mamma Devo ricaricare Non mi assumo Ma questo Che va distrutto attraverso un muro Improbabilissimo Guarda quella roba lì Che mandano Posso pensare su A o Guarda da una mano a Sharpe Che lo vedo bello In dash hit Sharpe hai giubbottini salvagente? Io? No Da ponte Da ponte Ma non è Sharpe Chi è? Ah è odio Sono io Che arma hai? Non hai più il mitraglione Della pace? No vabbè però mi stai sul cazzo Cioè non puoi Scusa Scusa Ma scuso Ho sparato a cazzo e l'ho preso E' bella che io sto solo facendo assi Ponte Uno ponte ragazzi Sta andando mid a metà Bene va bene Stavo andando di un hit Dentro c'è non è così la c'è Ora un giorno poi Che tanto ci spereranno l'anna Foglio la consiglia No No Che è quello che mi ha bloccato nella porta No ti odio Mi ha bloccato Stavo scappando 7-0 Vabbè sti cazzi Mi faccio la game uguale Perdiamo A Oh ragazzi No Mi sono spawni dietro No basta Sì sì Sono spawni dietro Eh lo dico Abbiamo perso B B in mano nemica Oddio gli ho fatti il drop shot con sta armone Oddio Aspettate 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 No Porca troia Mi sono cagato in mano Ma che è quel dread lo youtuber No no non è lui No Perché deve entrare a rompere le palle Non capisco dove riscano fonti Non capisco A noi nel Dicione di cotto No vabbè qua Madonna Anche la banca del mercato Se lo tiri almeno che abbiamo dove stanno Crepa Se lo tiri che abbiamo dove stanno Fata Eh? Se lo tiri sappiamo dove stanno Chi è che c'è un giobbotto antiproiettile? No La fa fruttana Dai ragazzi lo tiro Madonna Riccardo Magno Sono lì chiusato No rega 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 Quanti che mi segue E' quanti che mi segue Vi prego Uno sul ponte Uno sul ponte Te l'ho preso Te l'ho preso Grande Uno è da noi Oh giubbottini per chi li vuoi Dove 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 Tirameli Tirameli addosso Mia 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 Il titanic sta affondando E noi abbiamo bisogno di giubbottini Salva gente Ma ragazzi Noi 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 Ma hanno tirato C'è un altro C'è un altro Oh da qui da qui rega L'Africa quando arriva Riso Ragazzi sono sbagliati Mamma mia Questo è come era Mestre ragazzi Siamo veramente Camperati in maniera ignobile Io li sto sciottando Con due colpi Rega B B B B Gatti c'è Cucina Cucina rega Uno è andata dietro al coso Ragazzi Dietro al coso Di B Io ne ho solo No Io sono in B Rega Venite Sono in B Bonte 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 Oh Dio per la game Aspetta Tirarla Quando la prendi Staiato Staiato Mi devi subì ragazzi Eh sto arrivando Sì aspetta Guardo il middle Passa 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 Pietro Non mi bloccare Passa Pietro Ah Andiamo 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 Vado a coprire Vado a coprire No ragazzi Sono morto 22 Mi ammazzo Nella vita vera Dove Sono morto 22 Eh da C Arrivano Non da cucina De qualità Fortuna che l'ho raccolto Dalla cassa In ultimo No vabbè Pane rosso Mi ha ucciso F*** Pane rosso In B In B Ma a B No c'è nessuno Sicuro? Eh Se no Dine Caraca giallo Adesso Riva No Dal ponte Dal ponte Dal ponte Ora con l'alleato In C Guardate Sono morto 22 Veramente Non tollero No Viente Buttalo Amo Ci spavano In B O in A In A Forse No Sì sì S'uncuro Sì ragazzi Come ancora su C Allora rega io Sfacendo sto percorso Che sto fa Li sto bloccando Ogni volta lo spawn No Ragazzi Sono rinati dietro Su C Odio Se lascia un po' Di chi da fare Una lì israelita Una mera Eh L'ho muo' Su Quali sono le punze Eh Tre Mancano Kill Aspetta vengo così Un in B Due in B Due in B Aspetta vado su Vado su Occhio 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 Te Eh no Sono morta 22 Il bambino La prendo Oh Sono in serie Da 15 Sono in serie Da 15 Ah Non avevo capito Dovevi dirsi Non la tiravo Sono in Procure il mini Che Sono in Tre Beh Tanto Mentre Altra gente Dai Lo so Tutto Da vedere B Sessioni Nati Da B A controllare B Un in B Un in B Un in B Un in B Dove Abbiamo Pesso B Satcom Alleato Attivato Vieni dato dietro Tu stronzo Lotta Outro Upro Io